4, 3, 2, 1, vai! 5, 80, alla casa destra 2 più, apre fine casa, 50, sinistra 3 più, chiude al viottolo, 80, al cartello sinistra 3 meno chiude taglia, e subito destra 3 chiude, inizierà e poi apre, inizierà e poi apre, per sinistra 6, 100, arrusco, 100, arrusco sinistra 3, e subito cambio strada in destra 1, per destra 6, in accendo sinistra 6 taglia, 80, alla pianta accendo sinistra 6, per dosso dritto 60, attenzione, alla casa destra 3 più, lunga lunga no, per sinistra 3, gancia in fondo chiude, per accendo destra 3 più, 70, dosso in sinistra 3, e subito alla pianta, sinistra 3 meno no, 50, accendo sinistra 4, 30, attenzione, destra 3, butta fuori, gancia, 40, destra 3 più chiude secondo albero, e subito sinistra 6 no, 50, arrusco sinistra 4 più più, 40, al casotto accendo sinistra 6, sporco, e subito destra 3 più più, per dosso dritto, 80, al palo accendo sinistra 3 più no, e subito accendo destra 3 taglia, per fine 7, destra 2 no, 40, 50, dosso in sinistra 3 chiude al palo, 50, destra 4 taglia sporco, 70, destra 3 più più, per dosso intornata sinistra 1, per destra 3 più, per destra 4 mossa pena, 80, al pipio sinistra 2 no, e subito accendo destra 3 taglia, per dosso dritto, 50, destra 4 taglia, per accendo destra 2 no, e subito accendo sinistra 1, sporco in uscita, per destra 3 taglia, 30, destra 2 meno gancia, 50, dopo palo destra 1 sporco, per accendo sinistra 6, 40, indosso intornata sinistra 2 meno, no, per destra 2 chiude, poi apre taglia, per alla pianta destra 2 no, subito sinistra 2 più no, 100, destra 3 meno, molto mossa no, e subito sinistra 3 meno, chiude taglia, e subito addosso in destra 3 meno lunga, chiude al verdone, gancia, per sinistra 2 lunga lunga no, per destra 2 più lunga gancia, apre il buco, 30, alla pianta addosso in destra 3 no, e subito accendo sinistra 4 no, per fine sempre destra 3 chiude in sua bandella, taglia, subito sinistra 3 no, per destra 2 più lunga, su dosso, e subito sinistra 2 più chiude al buco, 30, sinistra 2 lunga lunga, apre 6, al bivio, apre 6, 40, sinistra 2, e subito destra 2 no, 40, al diotto destra 3 no, subito sinistra 3 no, per dosso in destra 4, 50, fine verde destra 3 meno no, e subito accendo sinistra 3 no, per al palo destra 3 meno taglia, e subito tornante sinistra 2 sporco, 70, al piantone sinistra 3 ritardo a taglio, per tornante destra 1, per accendo sinistra 4, 60, al palo sinistra 3, per al ponte destra 4, 50, al rusco cambio strada in sinistra 1, 50, sinistra 6 taglia, 100, alla bandella sinistra 4 ritardo a taglio, per destra 4 gancia, esi palo legno, per sinistra 6, per al cartello sinistra 3 più, per destra 4 meno lunga lunga, chiude molto, dopo secondo palo legno no, subito sinistra 6, 70, dosso, 70, dosso per sinistra 3 più più, chiude la pianta, subito destra 3 più, ritardo, chiude inizio piante, per dosso in sinistra 6 lunga lunga, stai a sinistra, per al muro sinistra 4, subito destra 3, per al ponte sinistra 2, subito fine ponte destra 1, 80, meglio di 5, accendo sinistra 6, 70, alla pianta tornante sinistra 1, no, 50, al palo destra 6, 50, tornante destra 1 lungo, 50, sinistra 6, filotto 150, dopo palo 40, sinistra 3 più più, 40, sinistra 3 più più, fine rail, destra 2, chiude, taglia dopo secondo palino, per accendo sinistra 6, alla scuola destra 6, chiude no, per accendo sinistra 6, 50, fine pianta e destra 3, chiude, e subito, no taglia, e subito sinistra 3 più taglia, 40, al palo sinistra 3, chiude taglia, 80, destra 3 più più, ritardo, chiude terzo palino, per ai pattumi sinistra 3 più no, per tornante destra 1, per sinistra 3 più più, per al palo sinistra 3 lungo, chiude il buco, 40, ritardo, destra 3 chiude il buco, 40, ritardo, destra 3 chiude dopo caccia, taglia, 150, a rusco sinistra 6, 80, destra 3 chiude il palo di cemento, taglia, e subito sinistra 3 più più, lunga lungo, chiude fine verde, taglia, 40, destra 6, 30, sinistra 6, 60, al cambio asfalto destra 5 meno taglia, 50, destra 3 taglia, e subito tornate a sinistra 2 taglia, 60, al palo di cemento, ritardo destra 3 no, 50, fine verde tornate a sinistra 2 no, per destra 2 più taglia, secondo palino, 60, a roveggio destro 6, per al rusco destra 2 tensione mosso, a rusco destra 2 tensione mosso, e subito sinistra 3 taglia, 40, alla 7 sinistra 6 no, 50 mossi, fine verde, destra 3 più chiude, no, buco a destra, e subito sinistra 4 no, 40, destra 6, 40, destra 3 chiude il terzo palino, no, per dosso, in sinistra 2 più chiude, chi dispiazzo taglia, 40, al legno destra 2 più più, schioro terzo palino, taglia, 50, sinistra 6 lunga, chiude in fondo, e subito tornate a destra 2 meno, al verde tornate a sinistra 2 lungo, apre il buco, e subito a destra 6 taglia, 6 taglia, per frana sinistra 6 taglia, per al filo, ritarda, destra 3 taglia, secondo palino, 40, dosso in sinistra 6 taglia, 70, al palo bianco destra 6, dopo rusco 30, destra 6 no, 40, al muro tornate a sinistra 1, bene